Da bambino guardavo il festival di jazz di Newport senza soldi per partecipare. Non potevo permettermi di venire, ma osservavo con grande ammirazione da lontano. Ma il festival di jazz di Newport era una cosa grandissima. Mi piacerebbe vivere a Philadelphia, Pennsylvania, e pensare di fare un viaggio fino a Rhode Island per trascorrere del tempo con persone ricche. Immagino di sedermi al sole, fare un picnic e ascoltare la musica dei miei eroi. Sarebbe un'esperienza davvero unica e affascinante da vivere. E ho sempre pensato che il festival di jazz di Newport fosse qualcosa di super super speciale. Inizialmente immagino di non essere stato così informato sull'Europa e le sue grandi tematiche.